A te, cosa gli diresti a due stranieri così? Vabbè io gli direi Your eyes is magic come this granel Your gambe is long come the gust of Maxi Bon Your book is belle come un totte stracciatelle You are bon, bon come un Maxi Bon Amleto, dai bene mossa questa poesia Oh ma c'hai il cuore come un ghiacciolo Maxi Bon Motta, piacere è da mordere Un beato te che sei di l'ingua Un beato te che sei di l'ingua